Questo brano che adesso ascoltiamo, sempre preso dalle opere di Micio Tempio, porta un titolo abbastanza significativo: Luna di miele. Finalmente tutta l'ora nel sto letto, mucchiredda, ma che ne avete zaiamma? Con suo culo che ti vira sul gambetto, se non foto c'hai la minchia che mi sbamba. Maggio, ma che decidi? Che sono ste parolazze? Come che dico? Picchi ti scopoli. Vedi che ora tu sei mia moglie. Toccala tutta, che ti qui e cerca di fare a me avanti a rere. Io ve la faccio, ma non facete voce. E vi raccomando di non mi assoppiare. Ma figlia bella, se non ti fatta la croce, quando l'assaggi danno può parare. Ma non è meglio se io verogno due vazzone, quando voi era così parizzettate. Figlia bella, mi pigliaste per minchione. Mettete sotto che ti insegno come a fare. Maggi, ma chi è sta cosa rura e pelosa che pare gicciolo? Si chiama cazzo o minchia per natura. E come vi risticchi e culi, i piglia a volo. Ma non curite, aspettate un momento. Voglio capire, un ne m'ha beccato. Sto coso ritto, con occhi a polifemmo, che pare la stanga dello pottecato. Rapili cosci, non avere paura. Ora ti acciaso un dopo tosino. Su chiudi l'occhio la senti più dura e quando ti acciasi ti pare un velino. Tutto sto coso, inza di mia, non pensi che quando ti mastroppia, eh? Non ti scandare, fatelo infilare, che come un saggio ci vuoi tornare. Ai, maggia mia, ai, che dolore. Però ci stai sentendo lo sapore. Chi se la chiama? Che ti acciaso di traverso. È vero lo cazzo come se non avessi. Ai, mi stai ricreando, maledetto. Avevi ragione tu con questo mattello. Ai, cara moglie, sono 3 volte che io me ne vengo. Ma sotto i giri e ti metto votata, ti giuro che mi faccio una zambagliata.